c'è un intervento infrastrutturale, partono oggi i lavori, resta un tema, quello del trasporto regionale su rotaia molto discusso, dove ci sono molte proteste. Beh, qui siamo di fronte al sistema metropolitano di superficie, quindi la volontà di efficientare il sistema. Dall'altro le proteste sono ragionevoli. Potessimo noi gestire in proprio il sistema ferroviario regionale, avremmo sicuramente migliori risultati. Oggi ci troviamo nell'imbarazzo di doverlo gestire con le modalità che ci sono date dalla legge. Ecco, su questo anche l'assessore Chiso ha detto non bisogna comunque aver paura delle novità, ci sarà il tempo e la possibilità di sperimentare, di vedere, di verificare, anche di cambiare se c'è qualcosa che non va, soprattutto all'evento orientale. Le preoccupazioni sono quelle che riguardano i pendolari, gli studenti. Beh, se stiamo parlando dell'orario cadenzato bisognerà puntualmente risolvere ogni problema che si è venuto a creare, perché ai cittadini l'ente pubblico non deve complicare la vita. Dall'altro dico anche che i cittadini e in generale i pendolari, anch'io uso il treno quando mi capita, hanno diritto a un servizio che sia degno di questo nome. Lo dico nell'interesse dei veneti e nell'interesse anche dei tanti turisti che vorrebbero visitare il Veneto con i treni, ma il che risulta ancora oggi scandaloso. Era molto atteso dai cittadini. Stiamo parlando del sistema metropolitano di superficie, della volontà di rendere sempre più reale questa metropolitana di superficie, ovvero la possibilità che i treni corrano senza questi impedimenti che sono dati dai passaggi di livello, quindi la linea su Castelfranco, e oggi concretamente si va a realizzare la posa della prima pietra. E anche per la viabilità locale. Viabilità locale che come contropartita non avrà più le sbarre, le cosiddette sbarre, quindi il passaggio a livello, ma si troverà di fronte in futuro a dei sottopassi efficienti e che quindi si interconnetteranno con la ferrovia in maniera assolutamente fluente. A proposito di ospedali, Serracchiani, Cota, sono d'accordo con lei sul no agli ospedali monumento, no? Ma mi fa piacere, la mia non è una campagna contro le archistar e gli architetti, ma è la volontà di porre una questione nazionale. Voglio porre una questione nazionale perché nell'edificazione di ospedali, ma non solo, di scuole e di edifici pubblici, si guardi anche all'essenzialità e alla poi fruibilità, nonché ai costi di gestione. Penso che ad esempio negli ospedali, da quello che ho avuto modo di vedere io, abbiamo ospedali che hanno dei costi di gestione elevati, ma soprattutto abbiamo fatto delle spese molto spesso che non sono riconducibili poi al servizio sanitario. Sono molto spesso a pagamento per chi li pensa, per chi li fa, per chi li progetta, ma il malato dentro non ci guadagna niente, quindi grandi hall, grandi spazi, abbellimenti esterni, più visione anglosassone, più minimalista e più efficienza.